coraggioso. Il flauto del sole. Oh, forse è solo una leggenda. Forse l'unicorno del sole non esiste. L'unicorno del sole. Grazie a tutti voi. Ecco il tuo uovo, Baby Blue. E naturalmente grazie a voi, Vostra Maestà. Sono felice di aver trovato il tuo uovo, Blue. E non ce l'avremmo fatta senza di te. Baby Blue ti sta ringraziando. Ora ci provo anch'io. Secondo me sta dicendo non c'è di che. Guardate! Congratulazioni! Siete diventati mamma e papà. Oh, che carino! Almeno questa giornata è finita in bellezza. Già, ma i draghi sono fuori dalla caverna per sempre. E noi non abbiamo il frammento. Ma penso che finisca qui, vero? No, non è finita. Guarda! Il frammento è vicino. Laddove le squame prendono il volo, di notte al sole fate un assolo. Addio! Grazie, unicorno del sole! È tardi, sorellina. Andiamo a casa. Non posso crederci. Ha detto, qualcuno vuole un passaggio? Beh, credo che a qualcuno faccia molto piacere. C'è solo una cosa che mi farebbe ancora più piacere. Vuoi un passaggio, sorellona? Sì. Mi guardi le spalle? Sempre. Grazie.
Grazie, unicorno della luna. Ha detto grazie per avermi chiamato. Grazie per un regalo così dolce. E per avermi smentito. Sorellina, sei davvero pazzerella. Ma è questo che amo di te. Mo, guarda il tuo pendente. Wow, ci deve essere un frammento qui vicino. Intendi dire questo? È un regalo dal nostro ospite. Eccolo, un altro frammento del cuore. L'oracolo aveva ragione. Quando la tua canzone nessuno vuole ascoltare, il sentiero per il ponte della luna devi seguire. Grazie, unicorno della luna. Arrivederci. A presto, amico. Scusa, non sopporto niente che abbia la parola amore scritto praticamente ovunque. Lasciatelo! Siamo qui per l'albero. L'unicorno del cuore. Dice che quest'albero era la sua casa e la sua unica fonte di cibo. La sua lacrima dovrebbe guarirlo. Nemmeno quella può riportarlo in vita. Mi dispiace se siamo arrivati tardi. Fichi. Dice che si nutre dei fichi dell'albero. E ora che non ce ne sono più, morirà di fame. I semi dell'amore germoglieranno ancora. Dobbiamo ripiantare l'albero ed il fico e il seme. Deve essercene qualcuno qua intorno. Troviamolo. Ancora più profondo. È abbastanza profondo così. Vuole che scavi di più? Davvero? Beh, è lei il capo. E a me serve un po' di esercizio. Come lo sapevi? Ti ringrazio. Ecco il nostro fico. E ora aspettiamo che l'albero del cuore cresca. Un ciao, tocca a te. Proprio che le piaccia. Mimola dolce, mimola cara, della tua vista non essere avara. Mimola dolce, mimola cara. Tieni, è per te. Oh, Lola, perché sei scappata? Qui sembra tutto uguale. È il tuo momento, farfallina. Trova Yuko e Mo. L'unicorno! Ci sono degli elfi che ti stanno cercando, Mimola, per un cristallo che dicono possa salvare Centopia. Cerca la verità nella ragazza che mente, per avere la fiducia della bellezza sfuggente. Io non so se fidarmi, ma tu sei un'esperta in fatto di fiducia, vero? E tu ti fidi solo di me, lo so bene. Oh, Mimola, perché non ti lasci accarezzare? Perché non ti fidi di nessuno? Ah? No!
Lola, mi dispiace tanto. Ci stavo provando e voi l'avete fatta scappare. Stavo per farmi dare il vostro cristallo e voi avete rovinato tutto. Perché nessuno si fida di me? Forse perché non fai altro che mentire? E perché avrei dovuto condividere il mio piano con un branco di reali petulanti? Oh, noi siamo le grandi guardie degli unicorni! Lola, senti... Avete fatto un pasticcio e ora Mimola se n'è andata per sempre, capite? Mimola? Beh, è così che chiamo quell'unicorno. Lola, ci dispiace. Aiutaci, Lola. E non è un ordine questa volta. È una supplica. Dobbiamo trovare Mimola e salvare Centopia insieme a te. Ti prego. Non ci casco. Lola, aspetta! Nel caso ti serva aiuto. Il famoso anello delle emergenze delle guardie reali degli unicorni. In realtà noi lo chiamiamo anello dell'amicizia, ma sì, è anche utile nelle emergenze. Beh, non mi serve. Tienilo comunque. Ok. Ho rovinato tutto. Avrei dovuto fidarmi di lei. La fiducia è reciproca, Mo. E poi neanche Lola ha voluto credere in noi. Io invece credo che stavolta stia mentendo a se stessa. È arrabbiata, ma so che in fondo al suo cuore vuole aiutarci, solo che non sa come fare. Oh, Mimola, lo sai che non devi nasconderti da me. Mimola, non muoverti! Ci penso io! Non ti lascerò sprofondare, Mimola! Sì! Forza, afferralo! Ti tiro fuori! Mi serve un aiuto. L'anello. Sì, devo chiamarli. E se peggiorassero le cose? Va da Mia. Gli alberi sono troppo fitti. Non riesco a scorgere niente da lassù. Se ti sei sbagliata su Lola, ce ne andremo senza il frammento. Mo, guarda! Lola è in pericolo! Facciamo presto! Non riesco a tirarla fuori da lì! Vi prego, aiutatela! Ok, tutti insieme! Al mio tre! Una, due, tre! Il fango è troppo forte e noi troppo deboli! Aspettate, ho un'idea! Afferralo, Mimola! Ok, adesso! Mimola dice che è contenta che hai chiamato in aiuto i tuoi amici. Hai detto amici? Prima non era sicura, per questo è corsa via così e non ha visto le sabbie mobili. Mimola vuole che sia tu ad accarezzarla, soltanto tu. Ehi, ciao Mimola. Sono io. Un frammento del cuore! Eccolo! Dice che vuole affidarlo a te. Grazie, Mimola.